Niente 20 milioni di euro in più a disposizione della Regione per pagare l'aumento delle impegnative e quello dei costi dovuti alla residenzialità, ma la stessa somma è stata stanziata per riconoscere ai centri servizi l'impegno assistenziale a favore dei pazienti classificati come affetti da disturbi comportamentali. La CISL lancia l'allarme: posti liberi nei centri servizi e sempre più famiglie che si stanno spendendo economicamente per pagare le rette. La Regione si appella al sindacato faccia qualcosa prima che sia troppo tardi. Stanziare i fondi necessari per le impegnative. La situazione è sotto gli occhi di tutti, la situazione sta diventando drammatica, sempre più pesante per le famiglie. Ci sono stati dei stanziamenti che però sono volti solo a coprire la maggior redditività per chi gestisce gli enti appunto come i centri servizi e le case di riposo, ma non c'è stato niente ancora una volta per aumentare la quota a disposizione delle impegnative. Questo è un problema che rischia di esplodere, è già molto ben presente. Ancora una volta emergono le differenze di costi tra pubblico e privato. Se nel primo caso infatti l'esborso della media del 2023 in regime non convenzionato è stato di 84,92 euro al giorno per anziano, nel secondo si sale a 99,20 euro. Una differenza di 14,28 euro al giorno che in 12 mesi significano 5.212 euro in più. Eppure il recente stanziamento di altri 20 milioni di euro da parte della Giunta regionale per aumentare la redditività dei centri servizi per il sindacato non risolve l'annoso problema delle impegnative. Il nostro appello è che la Regione stanzi i fondi necessari per evitare che l'aggravarsi delle patologie che inevitabilmente con l'avanzare dell'età si presenta possa diventare un problema drammatico per la nostra società.